a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo in compagnia di Davide e Nicola, come sempre d'altronde. Dai ragazzi che oggi siamo qui. Guardalo! Oggi un po' di Pure Sound ragazzi. La facciamo sentire oggi. Oggi siamo un po' aggressive. Non accelerare in quarta e poi tu hai superato, io no. Vuoi che ti sto le calcagne? Non ho problema, te la sfida. Minchia che pazzo. Meno male ragazzi che non sentite questi due depravati che cantano. Paolica, sì. Andiamo per il Brinzio ragazzi! Questo ragazzi è il Brinzio, una curva e mezza. Spero vi sia piaciuto il video, iscrivetevi! Si vede che sei più avvezzo con le curve dello stretto, guardalo.
carino, dai, sto Brinzio. No, ma venite anche in mezzo alla strada, non vi preoccupate. Mamma mia, che palle, sti cazzo di ciclisti. Scusate, ma proprio non vi sopporto, cioè siete una roba impressionante, vi fate proprio i cazzi vostri per strada. Stare in fila indiana, ciclisti, insomma, avete rotto i cosiddetti. Non ce l'ho con tutti i ciclisti, però figa, la maggior parte mi avete scassato 3/4, Porca troia, su quello no. Sì, penso che siamo a Varese, sai. Mamma mia, signore e signori, che ginocchiata! Eccoci rientrati. Eccoci rientrati, tutto bene. Ma chi cazzo è il coso del canale? Io o te? No, non lo so. Io Prego, vai, prego. Fa tutto lui. No, perché sai. Lui c'ha la Aprilia, c'ha la Aprilia. Esperienza, abbiamo quindi il GSX-S. dobbiamo dire, dal GSX-S all'Aprilia al catorcio del multistrada e da tutti noi. Aspetta ragazzi, il prossimo giro ci sarà una sorpresa. Una sorpresa. Non possiamo dire cosa, ma ci sarà una sorpresa. Non si può dire niente. E quindi al prossimo video. Ciao ragazzi.